Amici del Televignole, bentornati a Non è mai massa tardi per imparare il dialetto. Continua in quei modi di dire e stavolta parleremo di quei che non si contenta, che hai tanti modi da dire per definire questi, no? Uno è lamentarsi di ogni pezzo de cool, lamentarsi di ogni scorreggia. Cioè quando qualcuno è proprio esagerato ed è pronto a lamentarsi anche degli inconvenienti più insignificanti. Poi abbiamo lamentarsi del bro grass, lamentarsi del brodo grasso, ovvero lamentarsi anche quando non si profilano problemi e difficoltà all'orizzonte, cioè proprio uno che non si contenta mai. E lamentarsi che fa male le corde del grembiule, lamentarsi perché fanno male le corde del grembiule. L'espressione qua dis fa parte della serie che, in modo particolare tra i proverbi, mette alla berlina la donna, perché è proprio ad essa che si riferisce per denunciare il fatto che trova sempre un motivo per lamentarsi. Insomma, un po' maschilista sto. Vabbè, voler l'orto e anche alle verze, moltissimo, cioè voler l'orto e anche le verze, cioè anche a chi non verga mai abbastanza, insomma. Voler off gallina e cul calt, volere l'uovo, la gallina e il culo caldo, cioè quando si è proprio veramente incontentabili, equivale a voler lengue dell'ugherim e anche voler i peti del Rhein. Aver più occhi che panza, avere più occhi che pancia. La frase si usa in un contesto culinario per dire come qualcuno non ne abbia mai abbastanza e finisca per non riuscire a mangiare tutto quello che ha, ma si può usare questa frase per indicare come non si riesca mai ad accontentarsi a costo di non saper poi che farsene di quanto sia voluto. Essere nasdimpia, essere malcontento di tutto. Si dice di qualcuno decisamente schizzinoso, di gusti eccessivamente difficili. Sotto le feste dei morti, di ogni santi, e allora anche qualche modo di dire intorno alla morte, al morire. Bisogna di un altro. Slongarzo le sgherle, allungare le gambe, cioè morire, deriva da un uso scherzoso della parola sgherlo, che vuol dire zoppo, e sgherle sono anche le stampelle. Si può ridurre anche al seguente modo di dire, slongarzo, allungare. Voltarsi di, girarsi, nel senso di morire, tipica la frase e sa de mo volta lì, cioè, andare a vedere a ballar l'orso, andare a vedere a ballare l'orso, nel significato proprio di morire. Essere sull'as delle persecche, essere sull'asse delle persecche. Le persecche sono fette di mela, pera, pesca, caco, eccetera, fatte sapientemente essiccare all'aria su un asse o infilate in uno spago. Costituivano, dice qua, un ottimo modo di conservare la frutta. Con la frase, detta prima, si intende giacere morto, mentre in un contesto diverso può essere usata con altri significati, soprattutto per indicare che qualcuno magari è ridotto sul lastrico. Lei sono le persecche, però perché non ha più soldi. Essere long tirant, essere lungo disteso, cioè quella del morto. Essere più al di là che al di qua, essere più al di là che di qua. Non si usa solamente nel caso di una morte imminente, ma anche per sottolineare una grande stanchezza, per commentare una malattia debilitante. Lei più di là che di qua. Andare a pascolare le galline dell'arciprete. Andare a pascolare le galline dell'arciprete, cioè morire. Questa non lo capisco. Aver più pressa di quei che muore di notte. Avere più fretta di coloro i quali muoiono di notte. La frase si usa per sottolineare come qualcuno abbia somma premura, ma dà bene l'idea anche di un certo modo di andare al di là, appunto di notte, cioè così, aver più pressa di quei che muore di notte. E per ultima voler restare per somenza, voler rimanere per seme, frase scherzosa anche questa, che si rivolge a chi non vorrebbe mai morire o a chi è arrivato a una venerata età. E con questo è finita anche questa puntata di Non è mai massa tardi per imparare il dialetto. Alla prossima.